Non si sentono più le voci dei dragoni di Montpellier, però ugualmente non rallenta il cavaliere, che ha un osso tratto alla spada del castigliano. Galoppa in un buio così fitto che pareva impossibile indovinare la direzione. Zosimo non sa chi sia. Ma una volta che si sia voltato o abbia fatto cenno di essersi perso, va sicuro dei fatti suoi. Governa il cavallo come un condottiere esperto di mappe geografiche e prende strade tortuose. Volta in faccia alla luna, poi si tiene a destra di un enorme bosco. Va incontro alla borea. Nel giorno di notte, per non farsi riconoscere, si fermano a dormire nelle locande quando c'è luce. Zosimo negli alloggi a basso prezzo, il cavaliere in quelli riservati ai clienti ricchi. Ma ha la cortesia di coprirsi sempre la faccia con l'elmo e di non parlare mai. Attraversano fiumi e villaggi, passano da Saint-Étienne, incontrano mulini. È un mattino quando non è ancora fatto giorno. Si fermano su un'altura, è un luogo in mezzo a montagne innevate e il cavaliere tiene il braccio sollevato verso un punto all'orizzonte dove il fumo sale in aria. Si vedono case fortificate da mura, siepi che si colorano con le foglioline di grano ancora verde e le torri di un castello spuntano appena dai tetti. Zosimo non sa capacitarsi se ci sia il luogo dove arriva la mappa che ha ricevuto a Milano in casa degli Attellani. E si lascia guidare, confida nella fortuna, assapora la fine. Trovo il chierico Pettirosso, pensa, mi faccio consegnare le pergamene. Passo da Mantova a prendere il Nuovo Mondo e torno con lei a Venezia. Purtroppo sbaglio di nuovo i conti. C'è un uomo armato che aspetta ai piedi di un torrione, davanti alla porta d'ingresso, pronto a colpire con la lancia, come nei tornei. Zosimo fa appena in tempo a saltare nell'erba e dalla corazza riconosce che è Giacomotto. La strada è lastricata e si scivola, non ci sono guardie e i pochi mercanti che si azzardano a mettersi in marcia con il maltempo preferiscono girare alla larga e godersi da un'altura i colpi che i due si danno sulle spalle. Giacomotto picchia 1, 2, 3 volte con il mazzafrusto sulla braccia dell'avversario. Lo scaraventa a terra, poi volta il cavallo e gli piomba addosso. Non c'è scampo quando combatte con questo accadimento. Nemmeno la stalla di una taverna può essere un riparo sicuro, anche se a 2 passi, e Giacomotto insegue la preda. Sembra la scena di San Giorgio che ammazza il drago, solo che il drago non è nero e peloso come nelle tele dei pittori, ma un cavaliere avvolto di ferro ammaccato che ha una lancia ficcata nel petto. Al termine del duello Giacomotto scende dal cavallo e strappa l'arma allo sconosciuto. Fa segno a Zosimo di avvicinarsi e al viso dei lanzafame. Mi ha salvato la vita, dice, aspettavo questo momento da non so quanti anni. Solo allora slaccia il suo pettorale, sfila gambali e cerata. Getta a terra guanti ed elmo e si inginocchia a baciare l'erba. Lettera di Zosimo Aleppo a Erasmo Van Gran, Limagne, Francia, 18 aprile 1500. Benché gravato da incombenze e con animo prigioniero di meraviglia che scrivo a voi, illustre messer Van Grana, per annunciarvi, se non la notizia del successo di questo mio viaggio, almeno un barlume di certezza. La mia voce giunge dalle colline di Alvernia, una terra ruvida e amica delle montagne, che gli occhi del chierico Pettirosso, il cui vero nome è Ismaele Macchialecco, hanno accarezzato mentre abitava le tristi stanze del delfinato di Montpensier. Sarebbe lungo il racconto che ho da farvi circa la sorte che mi è stata avversa dopo il saluto a Isabella d'Este, ma vorrei convincere voi, illustre Van Gran, che non è creatura di vento colui che insegue da mesi, bensì sostanza d'uomo in carne e ossa, venuto a consolare la nobile vedovanza di Chiara Gonzaga,
della tua figlia del casato di Mantova e sposa di Gilbert de Montpensier, bicchiere di Francia, caduto in una guerra per la conquista di terre lontane. Non è un luogo in questa lettera che io vi dica come sia meno ammirabile la bellezza di Chiara rispetto alla cognata Isabella. A motivo del suo vigore sfiorito, concorrono i disagi del viaggio che ha voluto sostenere per recarsi a baciare il lenzuolo miracoloso, lungo quanto il corpo di un crocifisso, esposto nei giorni di Quaresima. Per quanto triste e solitaria sia la vita di Chiara, festevole oltre ogni previsione è stata l'accoglienza riservata a me in mezzo a coristi e suonatori di liuto. Appena gli ho parlato del chierico pettirosso. Di Sua Eccellenza Gilbert de Montpensier, il nostro giovane e misterioso Ismaele, ha raccolto l'ultimo respiro, il saluto alla luce, l'abbraccio della morte e ha lasciato a tormento dell'anima una lunga memoria di foglie a cui ha posto per titolo la storia della mia vita come un pensiero. Se il luogo dove Gilbert e Ismaele hanno avuto occasione di conoscersi sia un punto delle carte geografiche o piuttosto alberghi nella folla di una mente scomposta, ancora è presto a saperlo. Detta storia però, benché non faccia chiarezza sulle pergamene da me ricercate, almeno rivela che la mia investigazione si origina non nelle ali dei fantasmi, ma dalle correnti d'aria che sfiorano le nuvole, i mari, i fiumi e i monti vicino a Napoli e finiscono per portare alle acque di Venezia, alle pietre rosate di Milano, ai silenzi di Mantova, persino in queste valli di Francia o lembo del suo leggero mantello. Consideratemi dunque in partenza per la terra di Basilicata, da cui tutto ha preso inizio, tanto la morte di Montpensiero quanto l'avventura di Ismaele Machiavelli, e pensatemi nella ferma volontà di un eroe che presto vuole condurre a termine la sua impresa. Eppure avendo smarrito le risorse che la munificenza vostra ha pensato di affidare alla mia scarsella, desidera tornare in patria con la palma della vittoria stretta nelle mani anziché accettare il destino di una disonorevole resa al buio della notte. Servo vostro e fedele Zosimo Aleppo.